musica musica minchia sta carota è il pisello sarà sta carota è il pisello io voglio quella John ma perchè si vede in più mai il suono? eccola si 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 ti ammazzo John lasciagli la banana ma perchè ha preso la banana? mi piace bucciarlo come una banana e mangiarlo come una mela nooo che cosa? per cazzo oh sta cosa mi fa paura ti giuro oh mio dio mi fa paura mi fa paura mi fa paura mi ha passata la banana davanti tutta piccola momento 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 oddio ma perchè cammina così piano? ecco e la mappa è così no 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 John vai tu che hai le palle il frutto magico di Ray Hummer oh mio dio chi è? non non no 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 scusa scusa non ho capito come facciamo a scappare da questo? corri maiala corri cazzo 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 che cazzo hai? che cazzo hai? che cazzo hai? che cazzo è? che cazzo č cazzo? Oh mio Dio Noi ovviamente andiamo dalla parte opposta Oh Turi hai lasciato una pannona, vieni Non mi fido a seguire la strada che fa quella La porta? Porco Dio Guarda gli occhi di John No, non lo voglio vedere John John, non scurrizzare No, toglie, toglie Senti, quest'altro che fa Che bel culo Oh mio Dio John, vai avanti Questa sta tornando indietro Oh porco Dio Questa viene qua Questa va a bitpada Portati qua Questa viene da dietro No, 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 non viene da dietro Oh porco Dio Lo sapevo io Sta banana di merda Come mi ha fatto a prendere? Sì, avanti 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 Non fatti prendere Sì, avanti Sì, avanti Abbracciati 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 No Allora, tui Vai avanti Il colo d'oglio laggiù Eh, poi? Vieni tu a insomma un diecio Vieni Eh, e poi? Putta Dieci E poi? Vieni questa porta Che è davanti Questa ti apre Quando hai la banana Eh Tu li corre Il vetto Di noi Veloce Ok Io non la voglio a prendere il culo Quando esce sta banana? Miau Non fermarti Fuori, fuori, fuori Io non me fermo Ho ancora il sogno Oggi lo lasciamo, ce lo lasciamo Mudo